Mercoledì 15 maggio 2024, un cordiale saluto a tutti voi carissimi amici radioascoltatori e benvenuti ad un nuovo appuntamento con Edicola Belluna, la rassegna stampa di Radio ABM. Un saluto anche a chi ci sta guardando in diretta dalla pagina Facebook di Radio ABM, del canale YouTube dell'Associazione Bellunesi nel Mondo. Dai nostri studi in via Cavour 3 a Belluno, Marco Crepaz vi accompagnerà nella lettura dei quotidiani dedicati alla provincia di Belluno. Diamo quindi subito uno sguardo ai titoli presenti sulle prime pagine. Ecco come si apre quella del Corriere delle Alpi. La notizia in primo piano ci porta a un approfondimento riferito alle Olimpiadi Milano Cortina 2026, trasparenza sui giochi. A Pieve di Cadore la prima uscita di 20 associazioni unite in un comitato per chiedere il rendiconto delle spese per le Olimpiadi. Don Ciotti: fare attenzione al rischio di infiltrazioni mafiose negli appalti, girano troppi milioni. L'approfondimento di Dalmassa da pagina 16 a pagina 17. Politica regionale, Conte in difesa, Fratelli d'Italia attacca, nuovo scontro per il dopo Zaia, Crippa doveva candidarsi. Parlare di nomi alternativi a Luca Zaia è prematuro e rispettoso, la lista annunciata da Matteo Salvini con i 10 nomi già pronti per il dopo Zaia non convince affatto il sindaco di Treviso, il leghista Mario Conte, ma Crippa, vice di Salvini, affonda, doveva candidarsi alle europee, intanto Fratelli d'Italia con il senatore veneziano Speranzone sentenzia, il Veneto non spetterà alla Lega. L'approfondimento lo troverete da pagina 2 a pagina 3. Nelle cronache, notizie riferite alla provincia di Belluno. Hai lavorato in Germania? L'INPS calcola la tua pensione. Chi ha lavorato sia in Italia che in Germania, la cosa riguarda 5.000 bellunesi. Ieri all'INPS di Belluno per la prima volta ha potuto informarsi per capire quando potrà andare in pensione. L'approfondimento di Alessia Forzina, pagina 18. Dolomiti Bus, da giugno riattivate 3 linee domenicali. Dolomiti Bus per la stagione estiva, novità per gli utenti: dal 10 giugno la domenica torneranno a girare gli autobus urbani delle linee 1, 2 e 3 e sarà potenziato il servizio da Cortina a Calalzo. L'approfondimento di Segafredo a pagina 27. La foto di copertina è dedicata alla tragedia del Vajont, al processo, risposta a una interrogazione del PD, ma Rebestac bacchetta i politici, lavorate sotto traccia. Il Ministero, l'archivio del Vajont tornerà all'Aquila. I faldoni del processo finora custoditi nella sede dell'archivio di Stato di Belluno. L'approfondimento di Aliprandi a pagina 15. Questa dunque è la prima pagina del Corriere delle Alpi. Passiamo adesso alla prima pagina del Gazzettino di Belluno. In questo caso la notizia in primo piano è quella che abbiamo trovato anche nell'edizione del Corriere delle Alpi riferita al processo del Vajont, tutta la documentazione. Padrin, il sindaco di Longarone contro lo scippo, il governo cambia la scelta di Mattarella, archivio all'Aquila, il presidente della provincia resti qui almeno per 30 anni, la rabbia dei sopravvissuti, senza i documenti originali resteranno soltanto i nostri ricordi che poi si perderanno. Scriverò personalmente al Presidente della Repubblica, ha affermato Roberto Padrin, sindaco di Longarone. Chiederemo un deposito almeno trentennale del fondo processuale, una richiesta che cerca ancora una volta un compromesso di buon senso per restituire ai parenti delle vittime le prove originali di quanto avvenuto in quel tragico 9 ottobre 1963, prove che oggi sono state digitalizzate. Senza quei documenti originali non abbiamo nemmeno una prova fisica, commentano i sopravvissuti, soltanto i nostri ricordi, e facciamo fatica a trovare qualcuno che ci ascolti. L'approfondimento di Vecellio a pagina 3. La foto di copertina è dedicata a una bellunese, rugby, 6 nazioni femminile, la bellunese sbaraglia il campo. Si parla di Alissa Dinca che vince il premio per la meta più bella d'Europa. Alissa Dinca, lanciata, corre a segnare alla Francia la meta che le è valsa il riconoscimento per la migliore meta dei 6 nazioni di rugby femminile, la più importante competizione europea per nazionali. La giocatrice, originaria dell'Alpago, gioca a Villorba. L'approfondimento di Cavallette a pagina 11. Malattie della pelle, il primo modello con mattoncini Lego, dermatiti in aumento fra i bambini, Unifarco presenta un progetto originale. E ancora viabilità, mistero sui fondi per la Feltrina. La Feltrina necessita di ammodernamenti, dice Fabrizio Benzoni, deputato di Azione, dopo la risposta all'interrogazione sul mistero dei fondi. Cortina, albero di Natale per il cinepanettone di De Sica, ed eccolo qui l'albero di Natale che serve alle riprese del film. L'approfondimento di Di Bona a pagina 10. Verso le Olimpiadi anche il Gazzettino mette un richiamo in prima pagina riferito alla trasparenza delle spese per le Olimpiadi Milano Cortina 2026. Don Ciotti, fondatore di Libera e le associazioni, serve trasparenza nelle spese. L'articolo di Bolzonello a pagina 10. E ancora provincia, no deleghe, la rottura
candidatura del PD decisa 6 mesi fa. Belluno, accordo INPS Germania per aiutare i gelatieri, notizia che abbiamo trovato anche come richiamo nell'edizione del Corriere delle Alpi. E ancora ambulatorio gratis dalla parrocchia, dopo mesi torna il medico di base a Castion. Cultura alla guida sul Monte Grappa, riempie la sala Rasai, Feltre, il vescovo alla festa dei patroni, social network pieni di odio. L'allarme di Marangoni, quanta negatività di parole inutili e notizie false immettiamo nei social o lanciamo con i nostri messaggi. Addentriamoci all'interno di questa edizione del Gazzettino di Belluno, una bella notizia per i nostri emigranti stagionali che lavorano in Germania, per lo più nelle gelaterie. INPS, uno sportello internazionale. Funzionari dell'ente previdenziale con quelli della Germania, dalla DRV Bund, hanno organizzato giornate di consulenza, un servizio rivolto a chi ha versato contributi sia in Germania che in Italia, come è il caso dei tanti gelatieri della provincia. Dall'INPS di Belluno per la prima volta un incontro per agevolare i contribuenti bellunesi che hanno pagato le tasse per attività svolte sia in Italia sia in Germania. L'iniziativa, organizzata dalla sede centrale dell'Istituto Previdenziale anche in altri paesi, ha avuto luogo ieri nella sede centrale di via Giuseppe Fantuzzi nel capoluogo, garantendo oltre 30 colloqui su 2 sportelli presidiati da funzionari italiani e tedeschi. Ieri il primo incontro nella sede di Belluno, il direttore Franchitti al lavoro 2 interpreti dell'istituto. E a proposito di lavoro, domanda di lavoro record a Belluno, ma pesa la chiusura della stagione. Troverete anche un grafico che rappresenta appunto il saldo dei contratti nel periodo gennaio-aprile e vediamo che la provincia di Belluno registra un più 13% ed è prima, a livello regionale rispetto alle altre province del Veneto. E adesso la notizia che ha aperto l'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno, l'archivio del Vajont a Belluno per 30 anni, il presidente Padrin il 9 ottobre Mattarella l'aveva promesso al territorio, sarà disponibile online, ma la legge parla chiaro, non spetta ai longaronesi. Niente da fare, la legge parla chiaro e impone che quelle carte processuali tornino laddove sono state utilizzate per i processi, ovvero a 630 km da dove avvennero il 9 ottobre del 1963 i fatti che documentano, perché come confermano questa mattina le parole lette dal sottosegretario Gianmarco Mazzi in vece del ministro Gennaro San Giuliano in risposta all'interpellanza del PD in sede della Camera dei Deputati, l'archivio del Vajont dovrà tornare all'Aquila, dove erano state trasferite per suspione, ovvero il legittimo sospetto che le circostanze veronesi potessero effettivamente inquinare il delicato processo, anche se quell'insieme di documenti che descrive un'intera comunità spazzata via dal fango rappresenta un patrimonio dell'umanità UNESCO, e anche se a promettere il ritorno a casa dell'archivio era stato lo scorso ottobre lo stesso Presidente della Repubblica, quel che attiene alla memoria deve essere conservato nel luogo dove il disastro è avvenuto, aveva detto Sergio Mattarella, proprio a Longarone, commuovendosi dopo in occasione del 60° del disastro. Il trasferimento online dei documenti dovrebbe essere completato entro qualche mese, poi il viaggio in Abruzzo. La delusione dei sopravvissuti, a noi non rimane nulla, il progressivo allontanarsi della speranza di riottenere in modo permanente e definitivo l'archivio del Vajont suscita reazioni di sdegno in provincia, in particolare nel paese ricostruito, dove le associazioni impegnate nel rievocare la memoria del disastro portavano avanti da tempo questa richiesta apparentemente lecita. Longarone non esiste più, commenta Michela Coletti, sopravvissuta del Vajont, e a noi non rimane nulla. Quei documenti erano l'unica cosa che potesse dare una base alla nostra memoria. È qualcosa di impossibile che non ci concedono nemmeno questo. Quando siamo andati all'Aquila quei documenti erano tenuti malissimo, le cartelline con i nomi dei paesi erano vuote, altre erano rovinate. Questa tragedia continuerà ad essere una tragedia per l'eternità. Sono passati 60 anni, chi era implicato prima non esiste più, chi è che deve trarne beneficio? Senza quei documenti, gli originali, non abbiamo nemmeno una prova fisica, soltanto i nostri ricordi, e facciamo fatica a trovare qualcuno che ci ascolti. Siamo a pagina 5, notizia che ci porta nella frazione di Castion. Belluno, il parroco dall'ambulatorio torna al medico. Castion ha di nuovo il suo dottore di famiglia, dopo mesi in cui anziani e fragili si dovevano fare accompagnare in città. L'ultima dottoressa era andata via per le spese insostenibili dell'affitto. Don Marco De Marca ha dato lo stabile gratis. La svolta, grazie all'eredità lasciata da un parrocchiano che ha donato alla chiesa lo stabile di fronte alle poste. Reniere, una palestra all'aperto per la città, l'area della scuola avrà uno spazio verde di 200 quadrati, attrezzi inclusivi e unità sport, digitale e ambiente. Notizia da Confcommercio, Doglioni confermato alla guida per 5 anni, Gorza il vicario.
Passiamo a Feltre, blocchiamo l'odio social, è una forma di guerra, le parole del vescovo con l'appello contro la negatività, l'astio, le fake news e i messaggi sulle piattaforme che distruggono la fiducia e creano il sospetto. Tutto questo in occasione dei santi patroni di Feltre, parliamo di Vittore e Corona, patroni celebrati nella giornata di ieri, martedì 14 maggio. Cesio Maggiore, patto digitale nei comuni, niente smartphone sotto i 12 anni, l'iniziativa presentata a Pradenic, la scuola da sola non può farcela e nemmeno la famiglia, serve un accordo. L'iniziativa Santa Giustina 24.000 Lego, questa è la nostra pelle, presentato a Unifarco il modello anatomico con i mattoncini realizzato per sensibilizzare sui problemi dermatologici. Un progetto unico al mondo di Ceramol per il benessere ha richiesto 400 ore di progettazione e 18 revisioni scientifiche. Le proiezioni 2016-2027 mostrano che il 20% avrà problemi all'epidermide in crescita dermatiti atopiche nei bimbi. Bobo dallo sport al bancone, Top Color festeggia 20 anni, prima giocatore e poi allenatore, ha rilevato il negozio nel 2004, oggi il primo traguardo, sabato festeggiamo con i clienti. E passiamo in Val di Zoldo, campeggio di Prolongo, Stac, presidente dell'associazione. E ancora capire il digitale in famiglia, il cellulare solo alle medie. Altra notizia che riguarda la sensibilità delle amministrazioni per i cittadini più piccoli come Cesio Maggiore, anche Ponte nelle Alpi e Soverzene, capire il digitale in famiglia, il cellulare appunto solo alle medie. Sedico, territorio ambiente nel mirino di Sacchette, presentata la lista della candidata sindaca già vice di Deon. E ancora Ponte nelle Alpi, qualità del servizio e cortesia del personale, un sondaggio premia il comune. Passiamo adesso a pagina 9, giochi, il territorio chiede chiarezza, Libera di Don Ciotti, capofila di una ventina di associazioni, lancia l'allarme, i quasi 6 miliardi per l'evento attirano le mafie, l'appello ANAS, Simico e Fondazione diffondano online l'iter, le spese, i passaggi di tutte le singole opere previste. Il vertice, lezioni di ladino nelle scuole, le unioni lanciano la sfida, la parola passa alla regione. E ancora Pieve di Cadore, magnifica, in 5 anni rastrellati 1,6 milioni di fondi europei. Siamo a pagina 10, Dolomiti Bus da e per Calalzo, una corsa all'ora connessa ai treni. Cortina, Ponte di Crignes con laudo superato, aprirà in giugno. Ieri le operazioni con grossi camion carichi sulla struttura. E sempre da Cortina, albero di Natale, slitta e renne in centro è il set del nuovo Cine Panettone che avrà come protagonista Christian De Sica. Queste le notizie che troverete nell'edizione di oggi del Gazzettino di Belluno. Passiamo adesso alle notizie del Corriere delle Alpi. La prima riferita alla provincia di Belluno ci porta a pagina 15, duro colpo dal Ministero della Cultura, l'archivio Vajont tornerà all'Aquila, notizia trovata anche nella prima pagina del Gazzettino di Belluno, la dichiarazione in risposta all'interrogazione del PD, ignorate le parole pronunciate da Mattarella il 9 ottobre 2023. Vedremo nei prossimi giorni, di certo ci sarà un aggiornamento sulle conseguenze di questa risposta del Ministero della Cultura. Parte l'operazione trasparenza, monitoreremo quei 5-7 miliardi, anche in questo caso notizia trovata sul Gazzettino di Belluno. Continuiamo invece con i nostri gelatieri. In Germania 5.000 lavoratori bellunesi, consulenza all'INPS per le pensioni. Funzionari locali e tedeschi uniti per dare risposta agli utenti. La domanda tipo: i miei contributi all'estero ci sono tutti? Ed ecco quindi l'approfondimento che vi aspetta a pagina 18. Continuiamo con pagina 20, lavori di sicurezza idraulica, la Regione stanzia nuovi fondi, notizia che interessa il capoluogo, le risorse a disposizione non bastano, è necessario ricorrere all'indebitamento, nel complesso il 2024 vedrà interventi sui corsi d'acqua per circa 15 milioni di euro. L'operazione controllo sul trasporto merci, in regola 2 veicoli su 8 e ancora centro assistenza De Bona di Via Mondin, un negozio tutto nuovo per i 25 anni di attività. Siamo a pagina 21, la festa dei patroni, San Vittore, dal Vescovo un invito alla pace, sui social network c'è troppa negatività. Siamo ancora a Feltre, parchetto di via Mezzaterra, patto rinnovato con i residenti. La Curia ha affidato per altri 4 anni l'area verde a comune e cittadini, ampliato lo spazio a disposizione e il progetto l'installazione di un punto di acqua. Viabilità sulla strada regionale 348, futuro della Feltrina, deputato interroga ma non ottiene certezze. E ancora da Feltre, rimpatriata del classico dopo mezzo secolo.
Continuiamo con pagina 24, Limana, le luci a LED nella parrocchiale e il fotovoltaico su 6 chiesette. Don Mario vira sulla sostenibilità seguendo le indicazioni di Papa Francesco. Tra una cosa e l'altra potremo arrivare a risparmi quantificabili fino all'80%. Un ranch di Sospirolo per una domenica diventa succursale del Far West, festa in perfetto stile Stars and Stripes, con musica country e pony, Monica Bernabei di Redneck e tanti gli appassionati nel bellunese. Il Piave torna a unire le genti delle terre alte della laguna. La festa della Sensa ha chiuso domenica il particolare gemellaggio Longarone-Venezia che ha attraversato tutto l'anno dedicato alla commemorazione del 60° del Vajont. Siamo in Val di Zoldo, il campeggio estivo di Prolongo diventa un'associazione di promozione sociale e ancora continuiamo con Cortina, da giugno riattivate 3 linee domenicali e servizi potenziati da e per Calazzo. Anche in questo caso notizia trovata nell'edizione del Gazzettino di Belluno. Una tragedia invece ci porta sul lago di Misurina, anziano cinese muore colto da malore in hotel, vana la rianimazione. Cadore Comelico Valboite, sanità c'è un nuovo comitato, pretendiamo più rispetto. Dalle promotrici, Gloria Pocchiesa Marianna, malata cronica ma mai rassegnata, dobbiamo lottare per riuscire a vivere serenamente l'unica vita che abbiamo. Arriva il sostegno di Guido Trento e Maria Antonia Ciotti, da anni sulle barricate. Dalla rubrica Cultura e Società, un secolo di lusso e di potere sul Canal Grande. Oggi è Palazzo Ferrofini, un tempo era il Grand Hotel, da cui sono passati divi, dittatori, teste coronate e artisti. E dalla rubrica Giorno e Notte, mostre, concerti e convegni, Don della Lucia 200 anni dopo. Il bellunese ricorda il papà delle latterie sociali e del cooperativismo. Domani messa cantata col vescovo a Voltago, venerdì giornata di studi a Feltre. È organizzata dalla Società Dante Alighieri, giornata della Dante, Puccini protagonista venerdì in prefettura. E adesso lo sport, la meta più bella è quella di Alissa, una lunga corsa di 60 metri rugby femminile, prestigioso premio per la Dinca al 6 Nazioni, ora sotto con lo scudetto, ho lavorato tanto, non voglio più fermarmi. Pallavolo Serie 3, un nuovo DS per il Belluno, dal Motta ingaggiato Carniele e ancora Belluno, 2 match dal trionfo a Francescon, possiamo farcela, notizia che interessa la pallamano. Nuoto giovanile, esordenti a Vittorio, Colla, Reatto, Girardi, De Boni, Latti e Avella sul podio. Calcio di promozione, troppi costi, Longarone Alpina è a rischio iscrizione e ancora Zanini pensa al futuro, l'idea è stabilizzarci ai vertici della classifica, in questo caso il calcio di Serie D. E terminiamo con le previsioni del tempo in Veneto per la giornata di domani. Permangono condizioni di tempo instabile, perturbato, specie nella seconda parte della giornata, con possibili parziali schiarite al mattino e nuvolosità più consistente e frequente nel pomeriggio. È davvero tutto per questa edizione di Edicola Belune. Vi ricordo che torneremo in replica questa sera via streaming alle 20, domani mattina all'1 ora locale italiana. A voi tutti un buon proseguimento di giornata in compagnia come sempre di Radio ABM, la web radio dell'Associazione Bellunesi nel Mondo.